Bene, BSTV, buonasera a tutti, siamo torna a questa seconda dia di Cortes Abertas, stiamo cominciando un po' giro di queste cortes in un bebatta attività, specialmente vistichese impegnate, chi propone appunto iniziative, come in questo caso, che siamo innanzi su Sardinia Experience Quad Tour, che tratta di proporre giroso intorno sul circondario, no? Che è un giro abbastanza bello, che come Priscilla, no? Che è una delle titolari e che nos ha spiegare meglio su come funziona e come devono essere formate le squadre e come deve fare questa prenotazione, che si può fare con telefono, ma non la spiegare essa. E tanto Priscilla viene a giocare Sardinia Experience eccetera, proponete insomma giros in quad molto interessante. Sardinia Experience Quad Tour propone dei quad per la promozione del territorio, quindi cerchiamo di valorizzare il territorio che abbiamo, quindi proponiamo dei tour sia all'interno del territorio di Vitti sia nei dintorni. Facciamo dei giri più semplici, giri delle chiese, prettamente comunque panoramici, ovviamente guidati quindi con spiegazione, facciamo giri da 2 ore. Firmate, si screglia per esempio, le spiegate. Ecco. Esatto, facciamo giri da 2 ore, da 1 ora, da mezza giornata, quindi da circa 4 ore e anche da tutto il giorno, uscendo proprio anche fuori dal territorio di Vitti. Comunque ci rendiamo conto che i paesaggi, comunque i posti più apprezzati sono anche Romanzesu assolutamente, poi il Nuraghe L, quindi iniziamo ad entrarci già nel territorio di Budusò. Esatto, ci spostiamo all'interno del parco di Tepilora, bellissimo, quindi da lì riusciamo a far vedere anche i più piccoli, una cosa molto carina, la roccia dell'Elefantino, quindi diciamo che sono dei tour per tutti quanti, dai più piccoli fino ai più grandi insomma. Poi fate anche il giro qua sopra a Sant'Elia, no? Che c'è una panoramica. Esatto, bellissimo, tant'è vero che proponiamo anche dei tour al tramonto dove il panorama principale lo vediamo lì dall'alto, da Sant'Elia. Oggi per Cortesa Aperta, anche ieri abbiamo proposto dei tour che vanno già da Brigata Sassari, si scende fino a Babumanno, quindi c'è già una spiegazione delle chiesette, per poi salire verso Sant'Elia, dove lì ovviamente c'è un panorama fantastico. Stupendo. E le squadre come sono composte? Allora, noi abbiamo 3 quad più la possibilità di fare le escursioni fuori strada, quindi per chi preferisce comunque c'è anche questa possibilità. In fuoristrada ci possono andare massimo 2 persone, quindi compresi anche i bambini ovviamente su richiesta. Ecco, nos accurziamo un attimo a suo squad. Ecco, e te ovviamente la patente può lo guidare. La patente B per il conducente sì, e poi questo è. Ecco, qualora uno sia che ne patente, lo potete spiegare pure voi? Sì? Noi abbiamo la possibilità di seguire l'escursione da dietro, quindi se si preferisce che uno di noi guidi sia appunto il conducente non c'è alcun problema. E poi ripeto, c'è la possibilità di fare l'escursione anche fuori strada, quindi chi non vuole guidare, chi ha paura, c'è anche questa possibilità. Bene, fatta apposta per godersi comunque il panorama anche da un veicolo 4x4. Basta sapere diverse richieste in questa occasione di Cortesa Aperta? Di sicuro è un'occasione di promozione, di pubblicità che a noi serve tantissimo. A prescindere lavoriamo tanto sia con i turisti, parlando diverse lingue, da inglese, francese, spagnolo, olandese, c'è tanta richiesta anche appunto dal turista stesso. E ovviamente quindi sono battle limba più Susardo pure che esatto. Fabio chiede a Susardo. Ah, voglia! Sì. Ecco, la prenotazione come te potete avere? Allora, le prenotazioni si possono fare sia tramite WhatsApp, sia telefonicamente, sia su messaggi, via mail. Abbiamo tutto comunque segnato nel sito che è abbastanza semplice, intuitivo, e lì si accede direttamente attraverso dei pulsanti al numero di WhatsApp, quindi si apre direttamente la chat, è abbastanza semplice. Insomma. Quindi batto una pagina web e una pagina Facebook? Esatto. E Instagram? Anche Instagram, che è quella che utilizziamo di più per i video, per far vedere comunque il tipo di escursione che facciamo. Con tanti animali, è bello comunque far vedere insomma.
Bene, bene, stanno buono profetto e buona resessita, Grazie insomma, mille. auguri al meta. Grazie mille. Eia. Ma infatti mi conviene andare dopo il